Ehi, dico a te, vuoi un apparecchio acustico a costo zero? Acustica Friulana, via Visinale 16, Muzzana del Turniano, Udine. Telefono 334 27 67 731. Test dell'udito direttamente a domicilio, semplice e veloce. Pagamenti su misura. Non aspettare di non sentire. Campagna di prevenzione dei problemi uditivi. Acustica Friulana. Test dell'udito direttamente a domicilio, semplice e veloce. Un'occasione da non perdere. Ben ritrovati gentili amici e amiche a questo appuntamento live su friulitv.net. Apriamo subito con gli aggiornamenti di cronaca. Allerta regionale dalla mezzanotte alle 24 di mercoledì 6 ottobre, allerta gialla su FVG-A, FVG-C e FVG-D per piogge localmente intense e vento forte. Per quanto riguarda invece quello che sta andando in onda, al momento si segnalano soltanto degli interventi, come abbiamo dato in cronaca questa mattina, nella zona di Tolmezzo per alcuni allagamenti di scantinati in una palazzina ubicata all'interno del capoluogo carnico. Non ci sono al momento altri disagi. Ricordiamo che si sta monitorando i corsi d'acqua principali della regione, un occhio anche sulla costa per eventuali mareggiate previste e soprattutto sono chiusi al transito i guadi sul torrente Cellina. Cambiamo argomento e parliamo di un incidente stradale, paura verso le 12 di oggi in Viale Europa Unita Udine per un investimento di una persona. Negli accertamenti effettuati da una pattuglia della polizia locale, una donna è scesa da un autobus cittadino, stava attraversando la strada quando è stata urtata da un'auto finendo rovinosamente a terra. Soccorsa, è stata trasferita al pronto soccorso per le cure mediche. Per fortuna non è grave, già in giornata potrà far ritorno a casa. Un volo della Thai Arnet proveniente da Trieste Airport e diretto a Trapani è stato dirottato a Catania per il maltempo. Le abbondanti piogge hanno creato disagi alla pista trapanese per l'allagamento di alcune arterie principali. L'Università di Udine ha restaurato e ricostruito la prima edizione italiana del film dal vero La battaglia dall'Astico al Piave, testimonianza della fase finale della Prima Guerra Mondiale sul fronte italiano. Realizzata dal Regio Esercito Italiano nel 1918, l'opera, un documentario di montaggio di 57 minuti, testimonia gli eventi tra il 14 e il 30 giugno 1918 che decisero l'esito della seconda battaglia sul Piave. Tra gli altri si può vedere il volo su Vienna guidato da Gabriele D'Annunzio, la resa degli austro-ungarici e l'annuncio della vittoria da parte del generale Armando Diez. Il progetto di recupero è stato finanziato al Ministero della Cultura, che lo ha scelto come secondo fra i 14 beneficiari di sostegno prescelti fra i 122 progetti su iniziative di tutela del patrimonio storico della Grande Guerra. E con questo chiudiamo qui questa edizione live odierna, vi diamo appuntamento più tardi per altre notizie e chiaramente ulteriori aggiornamenti sul nostro sito www.friulitv.net. Buona giornata a tutti. Vuoi assaggiare una birra dove al suo interno scopri la specialità tipica friulana? Lumi Beer, il prodotto ricavato in 20 ettari di terreno coltivato orzodistico, biodiversità, performance ambientale. Lumi Beer nelle sue 5 versioni disponibili, 4 per consumo veloce e dissetante e la versione Magnum per intenditori. Lumi Beer si abbina a qualsiasi palato. Lumi Beer è un prodotto esclusivo Azienda Agricola Pancera, il buon seme, i buoni frutti. Ci portano più speranza, più fiducia, uno sguardo che finalmente si alza verso il futuro. Per ricominciare con la tua attività, con la tua professione, per allargare i tuoi orizzonti, ricomincia con noi. Contatta il nostro ufficio pubblicità. È il momento giusto per ripartire insieme. Chiamaci ai nostri contatti